Il primo modello che vedremo è questo modello della Astro che si può avere in 4 colori diversi, possiede 4 litri di capacità, perciò può contenere fino a 6 lattine da 500 ml. Questo minifrigo, come altri che vedremo nella classifica, è un frigorifero da viaggio, perciò possiede un adattatore ACDC, ciò significa che si può collegare in casa ma anche in macchina, ed ha anche la maniglia per facilitarne il trasporto. Ha anche una modalità sia di raffreddamento ma anche di riscaldamento, in modo da tenere i cibi e le bevande freddi ma anche caldi, ed è ideale anche per mantenere altri oggetti come cosmetici o medicinali. Come livello di rumore siamo sui 25 decibel, la chiusura della porta è magnetica ed il ripiano ed il divisore sono removibili. Il link del prodotto puoi trovarlo qui in descrizione e se sei interessato ti lascio anche il link del video completo per vedere altri modelli.